Dillo più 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 piano, sottovoce ancora più Ingrana la marcia Con i tuoi pantani Con il tuo pirata Piano piano piano, dillo piano, ancora più piano Sono il tuo pantani Non è vero che la fada? No, ancora no Simulation In dimension Vami una foto, bacca di io Ah, vedete un bestemmia, che non è bestemmia, dai, bestemmia? Ma qua è un video. Aspetta. Guarda così, eh. Non so, strombato. Ma tu ti dottuno? So, strombato, sì.